con le dita la sabbia dolcemente sposti e cominci a disegnare. Alle mie spalle, quegli uomini feroci continuano ad urlare. Lo vedi che non fanno altro che inseguirmi con le loro violente voci. Vogliono lapidarmi. Hanno raccolto le pietre più grandi e sotto il peso dei miei peccati desiderano schiacciarmi. Ma già mi schiaccia la condanna che mi segna il cuore. Ti prego, fa qualcosa. Ti chiamano maestro. Sarà invece il mio signore. Lo so che nulla merito, ma tu fallo per amore. Salvami dalla mano molesta che vuol colpir la mia colpa funesta. Gesù, di pianger non smetto più, ti supplico. Copri questo corpo troppo sgualcito con il tuo mantello. Lo vedo, sembra sbiadito. Tanti l'han toccato e tu la loro vita hai cambiato. Toccami, o anche solo guardami. O se devo adesso morire, anche solo un sospiro di perdono nel cuore mandami. Ma tu sei concentrato. Continui a scrivere sulla sabbia, come fa un giovane che nel cuore è innamorato. Cosa scrivi, o mio signore? Tu accarezzi quella polvere con così tanto ardore che per un attimo dimentico persino dei miei aguzzini il rumore. È come se la scena diventasse sospesa, mossa da due diversi tempi di attesa. Da un lato, quei cuori incattiviti, che velocemente corrono, si spingono e altro non aspettano se non di uccidermi insuperbiti. E dall'altro ci sei tu, che lentamente scorri le dita bianche sulla terra arsa, come se nulla stessi accadendo in quel delirio di piazza. Ed io, in mezzo ai due diversi tempi, spettatrice, nel veder chi adesso vince tra i due opposti lembi. Spettatrice, come sempre sono stata. Io, che solo ho dovuto subir colpi dalla vita ingrata. Ma il peso che nel cuore porto di quei dolori non son certo giustificazione all'oceano infinito dei miei errori. Non sono qui per nascondermi o per scappare. Resto qui, aggrappata a questo freddo muro dove il mondo mi vuole inchiodare. Resto qui, in tutta la mia disarmante nudità. Questo, Gesù, ti mostra del mio cuor tutta la povertà. La povertà di chi ha sempre vissuto una vita a metà, senza nulla poter decidere. Iniziai a mentire per riuscire per un istante da quella violenta realtà a fuggire. Ed è stato così che assaporai il primo gusto acerbo del peccato. E da quel momento il tormento non mi ha più lasciato. Mentre tutti mi abbandonavano, quel vuoto e quei silenzi no, non si placavano. Ed io più forte mentivo e non mi accorgevo che dentro piano morivo. Non metter fine a questa mia esistenza, perché la mia, credimi, è sempre stata solo sopravvivenza. Io che non ho mai conosciuto l'amore, ne chiedo da bere, adesso, dal tuo cuore, dammi da bere. Un solo sorso, e allora sì che potrò accettare la fine del mio umano corso. Ma prima no, non prima di bere di quell'acqua che dal tuo cuore sgorga. E solo allora accetterò che il sole domani per me non sorga. Ma ecco che tu le dita dalla polvere sollevi, e adesso a quegli uomini rispondere devi. Ma risposta non vi è in ragionamenti vani, è già viva nelle loro mani. Sulla sabbia, per tutto quel tempo, hai scritto di ogni uomo il suo maggior delitto. E adesso non c'è bisogno di parlare, perché su quelle pietre chiaro appare il nome di ogni peccato
che rende quel masso così pesante che non è più lanciato. Le pietre tra le mani sono diventate macigno. Ed io invece, tra un po', in te mi farò cigno. Bellezza non ho mai avuto, solo amarezza questo cuore ha finora bevuto. E come scordare quell'attimo eterno in cui ti volti e mi dici che tutti i miei errori la tua grazia trasforma in benefici. Io che dell'odio e del rancore conoscevo solo il tono, assaporo adesso il gusto dolce del perdono. Macchia più non vi è in questo cuore che da adesso apparterrà solo al mio re. Nessun uomo mi ha prima guardata come se fossi a viver legittimata. E quegli uomini, nella pietra che stringono tra le mani, leggono ora diversamente anche il loro stesso domani. Loro, che con tanta violenza volevano uccidere me, altro non avrebbero lapidato e seppellito che il falso orgoglio di sé. La pietra si fa specchio e si vedono nel loro peccato come mirassero uno spettro. Presi a commozione, si ricordano anche loro del peccato il dolore e di quella misericordia che un giorno ha cancellato la loro profonda discordia. Guariti nel cuore, fanno ritorno a casa, mio dolce Signore. Qui adesso non c'è più nessuno, ma di alzare lo sguardo verso te non mi sembra opportuno. Ma tu ancora mi sorprendi, come non ha mai fatto uomo alcuno. Non solo non ti innalzi a giudice per condannare, ma ti inchini alla mia polvere per potermi amare. Amare senza respiro, come un nodo alla gola e della voce fuoriesce solo un filo. Nessuno mi ha mai amata così. E chi immaginava che mi sarebbe accaduto un dì? E che proprio tu avresti accolto e amato me? Di te dicono che sei un re. Adesso vedo, Gesù, è per amore che non si pecca più. Non per orgoglio né per timore, ma solo quando l'anima abbraccia quel cuore che è tutto fiamma. E allora sì che dalla vita scompare ogni dramma. Ogni vuoto, ogni solitudine si riempie del fuoco tuo che adesso rendi mio. Nella sabbia hai per molto con le dita scavato, perché le pietre del nostro peccato hai letteralmente in polvere frantumato. Nessun sasso mi ha colpito con furore, perché tu verso di me hai scagliato per primo il cuore. Adesso alzami, Gesù. Nel baratro della mia miseria non voglio piangere più. Ricoprimi del tuo mantello, adesso che son libera da ogni umano fardello. Insieme potremo danzare e d'amore il cuore consumare, fino a che non vedremo la luna nel mare tramontare. Ed io risorgo in te, nella cattedrale dell'anima mia, in eterno accolgo la luce del sole tuo, che risplenda come risplende l'oro del mattino nuovo che sorge. Il mio cuore respira nel tuo. Ora sì che anch'io son forte. Con te non temo più nemmeno la morte.